Mimmo, dimmi una cosa, noi siamo amici da tanti anni e abbiamo un'amicizia, diciamo, intima Per dirci! Ci siamo detti sempre tutto! Eh, tutto, tutto, ci siamo detti! Fassi fare una domanda un po' intima? Niente meno, vuoi sapere quando porti il puto? Come fai amore con la moglie, con le posizioni? Come manchete a questa moglie? E' tutto male, rubo! No, la posizione che ti viene meglio di tutto, qual è? Ah, vedi, io la coppa e io sta sotto! Tu la coppa e io sta sotto? E non si fa male? No, io la coppa e io sta sotto il palazzo!